Napoli, oh Napoli, che domini sui popoli, Napoli, oh Napoli, una grande società. Perciò tolli! Sali! Sali! Assi! Vieni, vieni. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Malo. Vieni, vieni. Saliando. Vai que posso agriar a pouco. Dai, roma. Dai, vieni. Vieni, vieni. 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 Vieni, vieni. Vai, dai, dai. Vai, dai, dai. Dai, dai, dai. Dai, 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 dai. 5 cento attimi! Dai, dai, dai! Avanti! Bellissimo! A le basse! Via! Fatela! Dai, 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 dai! Vedi un senso basta! Vai, vai! Grazie! Sì! Zì! Grazie! Grazie! Vai Nicco! Vai Nicco! Dai Fiora! Dai Fiora! Vazion andare! Buona! Bona! Sali sali! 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 Vecchio! signore signore sali facca facca appoggiati no, ora mi può saltare anch'io aspetta venga anch'io bravo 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 Salvo! Salvo! Palla, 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 dai questa palla, dai, giù, giù! Dai, Molli! Santo, santo, santo! E allora, cazzo! Salvo! Go, go, go! Dai, Dima, sai, Dima! Bravo, bravo! Mané, mané, mané! Oddio! Salvo! Salvo! Era tutto a solo! Davide! Bravo! Via, via! Guardate, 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 guardate! Davide! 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 Tutte queste cose di dare! Davide! Etta pittare! Eh! Londra! Crescento, fissa... Vaziamo! Grazie.